Buongiorno, sai che faccio io? Ora faccio una bella scherzo stamattina faccio un'azienda di grillo con il telefono è una buona idea che ora faccio la chiave ma trasolino, stai giusto giusto giusto, hai capito? Stai giusto giusto, eh? Buongiorno, buongiorno Buongiorno, sei arrivata tu e zia macata, eh? Mai mucciare, mai segna la chiave, hai capito? Ho trasolino Io non muo' mai mucicare ancora parte non muo' mai muccio Io non muo' mai mucicare, mai Io non muo' mai mucicare ancora parte Oh! Eh! Eh, che cazzo è? Eh! C'è un grillo, caro E ora vai a chiave Ma faccio usare Questa cazza è spadronata Mamma mia Grillo Stoppa! E ora questo grillo A dove cazzo è venuto? A dove cazzo è venuto? Mamma mia Eh! E ora abbiamo la cazza è cucinata Eh! Eh! A dove cazzo è venuto? A dove cazzo è venuto? Eh! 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 Cazzo è venuto Cazzo è venuto Cazzo è venuto Eh! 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 A due cazze siniche! Eh! A più la cazza è cucinata! Oh! Ah! Ah! E vaio cuoco! Eh! Non posso neanche ricettare Stamattina! Eh! Eh! Provo! Sperami che Sparisci il cazzo di grillo Mamma mia! Eh! oi mamma mia è tornato mamma mia aspetta mamma è tornata da pe aspetta che piaccia di cucinare a due zine a due zine a stupato a stupato a stupato a spadronato ma se dà capo di più cosa caccia di cucinare ok cioè la pe a dormire mo po' Elope zappi mamma mia quanto mi sa sano ma sto so mamma mia aspetta addua zine ma che mi pua Non posso manco ricettare stamattina, hai due signi, hai due signi, hai te sento ma è stoppato, è stoppato, mamma mia che hai fatto, ti muoio con cosa peva, ma ricetto, cosa cosa hai cucinato? Sape, mamma mia sa cazze grillo, mi sta fanno morire, mamma mia, dov'è? a due, a due, a due sini mamma mia, a due sini, a due sini, a due sini, a stoppato. Senta il chiappo e ti faccio nascere tutti i cani e stendini, hai capito, eh? Stoppato. Senta il chiappo e ti faccio nascere tutti i stendini, eh? Vai qua. Senta il chiappo e ti faccio nascere tutti i stendini, eh? Ehi, mamma mia, mi sta facendo morire. Ai, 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 mai. Che ho io, ma cacacichaca, oh, no, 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 no. Senta il chiappo e te lo mago, eh? Ehi, mamma mia, e, me se te accelgo, eh? E, me che mi se tocca. Eh? O, me se tocca, un finger, un arrow, un arrow, un arrow. Ma se tocca, eh? è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. Dio! Dio! Chi, chi, chi. Dio! Sente, sente, perché io sento me una pote? Dio! Sente, sente, sente. Dio! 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 Ah, è mia una pote, chi, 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 chi. È un bel scherzo e vai morire già. Dio! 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 E ora ti vai aprirlo. Ah, che bella giornata. Ah, che bella giornata. Mamma mia. Che bella. E' so fosso. Ok, ne? Eh, si, buongiorno. Ah, come stai bella? Wey, che ne sa vida, mi napote? Ah, da molto buona. Wey, che ne sa vida, mi napote? Ah, sa da molto. Ah, no. Voi sei chingo. Me sienes piano con un gatto e grillo. Ah. Ma, su grillo. E non faccio tosto. Hai capito? Ah. Oh, davvero? Ah, scusa. Hai chiesto i cinque. Eh? E come stai? Eh, come stai tu? Eh, come stai tu? Eh, come stai tu? Eh, come stai tu? Si, io desvergo a queste cinque. E come? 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 Fammi vedere. Fammi vedere. Fammi vedere. Si. Oioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio Grazie a tutti